Vieni, provai rimanere Adesso si Vieni Alcati con me Alcati con me Sei tutto mio Io ho capito Io invece un capto che spegno energia Vai da l'altra parte Siente, ma che tipo C'è tutto qua Si, si gira Ora, da E faccio Poi vengo qui Alcati Alcati, uso forse No, sfina Hai capito? Si, su controlli E da qui Vedi Da qui, si tu Kadje Ah Vedi? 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 Questa Quella che deve Questo ginocchio che mi spingi qua Deva coprire testa E fare leva, basta Fai piano Aspetta, non ho capito, fai quello che vuoi, fai quello che vuoi, o 10 rocci niste, piano, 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 leggerisci un po' perché già sento, vedi, io perdo, io perdo equilibrio, tu braccio prendi, dico da dentro, no, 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 controllo, io vado, hop, vieni, metri alto, copri mia testa, testa, testa con gamba, hop, avanti, vai. Vedi che veloce, una uscita straordinaria, devo fare leggerissimo, proprio come se, hop, spalla, spalla, carica bene spalla, io vado, copri, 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 vai, vai, si, vedi, adesso devi capire quando devi mettere gamba, perché prima vuoi tenerti, vuoi andare disteso e poi metti. insieme, hai capito, vai, ora cosa succede, tu mi attacchi gambe, hop, vedi, poi vengo qui, ok, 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 è fatto, hai capito, solo passo alla tua schiena, un caso che riesci a fare, hai capito, hai capito? adesso fai il campo, ho capito, hai capito, cerco quanto atti fre Jake o hop, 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 spezia dentro, fr subtilmente, type dentro, fr subtilmente. hop, Limba come, fatto, fai, entro, un po' frutto. 하 phone, però, van, vai, adesso ha Scott, dice Thanksgiving Time, bene, stringge ginocchi, stringge bene. stringge bene, stringge mie, abraccio, non perimi, pone, fibre, aff JON,annersi, avanti, vai, vai. No, prendo con palle, devi sentire come devi cercare, fai da l'altra parte, fai da l'altra parte, fai da l'altra parte, fai da l'altra parte, prima inserisci gamba, devi stare bene quando inserisci gamba, attacchi bene con ginocchio, carica mia spalla, fuori, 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 tu devi andare da sinistra, di là devi andare, con corpo, vai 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 ancora, ancora, vai, con palma, tu devi, no, questa, no, dentro, palma dentro, gira dentro palma, poi si, no, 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 o, controllo, gomito, gomito controllo, Basta che, basta che, basta che non ne prendi, Prendi con tutti e due gambe, schiacci spalla, di qua gamba, schiacci spalla, di qua gamba, Ho, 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 ho Grazie.